Se sedete in cabina premium e il sedile è fornito di un pulsante, inserite il gancio nella fibbia e tirate la cintura per stringerla. Per sganciarla, premete il pulsante. Quando seduti, mantenete sempre le cinture di sicurezza allacciate. In caso di turbolenze inaspettate, in preparazione al decollo, il sedile deve trovarsi in posizione verticale, i dispositivi elettronici riposti e il tavolino alzato. Se avete bagaglio a mano, spingetelo il più possibile sotto il sedile di fronte a voi. Se non ci sta, sistematelo nella cappelliera. Se possedete un dispositivo palmare, ponetelo ora in modalità aereo. Troverete la nostra regolamentazione completa sui dispositivi elettronici sul retro di American Way. Le leggi statunitensi proibiscono di fumare a bordo, incluse sigarette elettroniche. Manomettere, disabilitare o distruggere gli allarmi antincendio nelle toilette potrebbe risultare in una multa. Le leggi statunitensi prevedono l'obbligo di seguire le istruzioni dei segnali luminosi e non e dei membri dell'equipaggio. Parleremo ora della scheda sulla sicurezza. Vi preghiamo di prestare la massima attenzione. Partiremo a breve. Tutte le uscite di sicurezza sono contrassegnate. Individuate quella più vicina a voi, che potrebbe essere alle vostre spalle. Buon viaggio e grazie per aver scelto American.
seatbelt sign is on. Please be seated and fasten your seatbelt. Il segnale delle cinture di sicurezza è acceso. Sedetevi e allacciate le cinture.